In una misera casetta, al limitare di un folto bosco, viveva un taglialegna con la moglie e 6 figli. Essi erano molto poveri e il padre, pur lavorando da mane a sera, non riusciva a guadagnare abbastanza per poter mantenere la numerosa famigliola. Per di più, un bel giorno, la cicogna del paese vicino portò nella casetta un altro fratellino che per le sue piccole dimensioni pensarono di chiamare Pollicino. Passarono alcuni anni e nella casetta del taglialegna i bimbi crescevano belli e buoni. Solo Pollicino, benché fosse il più furbo dei 7 fratelli, rimaneva alto come un soldo di cacio. Una sera d'inverno il taglialegna chiamò la moglie in cucina e le disse: io non so più come tirare avanti. La scorta di legna è finita e di soldi non ne abbiamo più. Dimmi tu come dobbiamo fare. I piccoli hanno fame e fra poco cadrà la neve. Senti, per quanto sia triste e doloroso essere costretto a fare una cosa del genere, ho pensato di prendere con me i bambini nel bosco e di abbandonarli là. Qualcuno sicuramente ci penserà a mantenerli. E non piangere adesso. Il mattino seguente il taglialegna radunò i 7 figli, diede a ciascuno di loro un pezzo di pane e in fila indiana si diressero per la strada che conduceva al bosco. Pollicino, che aveva udito alla sera le parole del padre, si mise per ultimo e, sbocconcellando in piccoli pezzi la sua porzione di pane, li seminava distanti uno dall'altro in modo da riconoscere alla sera la via del ritorno. Le ombre cominciavano a calare e lassù nel cielo le nuvole si addensavano cupe. I 7 fratelli allora chiamarono il padre ad alta voce. Papà! Dove sei, papà? Smettetela di piangere come marmotte! Aiutatemi a cercare i pezzettini di pane che ho seminato! Su, coraggio! I pezzettini di pane non ci sono più! Gli uccellini del bosco li hanno mangiati! Come faremo tornare a casa, papà? Smettetela! Ci voleva proprio anche il temporale. Presto, aiutatemi a salire su quell'albero. Vedo un lumicino rosso, là in fondo. Sì, lo vedo. Svelti tutti da questa parte. Presto, corriamo. Nel bosco gli animali erano spariti nelle loro tane. Il vento impetuoso scuoteva le fronde degli alberi e l'acqua cadeva a catinelle. I 7 fratelli, bagnati fradici fino alle ossa, arrivarono finalmente davanti alla casa del lumino rosso. Bussarono alla porta, ma nessuno rispose. Allora piano piano la aprirono e trovarono una stanza completamente deserta. Con coraggio entrarono e, dopo aver acceso un bel fuoco, si addormentarono esausti davanti al grande camino. Ma ecco che all'improvviso una voce potente li svegliò. Guarda, guarda! 7 fratellini nella casa dell'orco! 7 bei bocconcini da mangiare domani a colazione. Questa sera non ho fame. Mi berrò una bella damigiana di vino e poi a nanna. Ma domani... La porta è chiusa a chiave, perciò non scapperanno. A guardarvi mi viene già l'acquolina in bocca!
I sette sfortunati fratelli erano proprio capitati nella casa dell'orco dagli stivali delle sette leghe. Un omaccio cattivo e crudele che ammazzava chiunque gli capitasse a tiro. Pollicino, per nulla intimorito, rincuorò i fratelli, lasciò che il brutto orco si bevesse la damigiana di vino e poi, quando lo sentì russare, che sembrava un battaglione di cavalleria, si alzò pian piano. Nel taschino del panciotto. Ecco fatto. Adesso aiutatemi, però mi raccomando di fare piano. Bisogna levare gli stivali delle sette leghe. E uno. Ora anche l'altro. Così. Piano piano, altrimenti si sveglia. E due. Adesso li indosserò io. Così. Accidenti, come sono grandi. Aprite la porta. Uno, due e tre. Pollicino, dopo aver calzato gli stivali delle sette leghe che gli arrivavano fino sotto il mento, tanto erano grandi, prese la rincorsa e diede all'orco un calcio così potente, ma così potente, che il povero disgraziato cominciò a salire, finché tra urli di dolore scomparve dietro una nuvola per sempre. Trovata la strada del ritorno, i sette fratelli, con in testa il furbo Pollicino, arrivarono a casa, dove tra pianti di gioia abbracciarono i genitori, i quali ebbero dagli abitanti del paese tanti regali e un'infinità di quattrini per essere stati liberati una volta per sempre dal terribile orco. Così, in quella misera casetta del taglialegna, iniziò un periodo di benessere e di felicità, tutto per merito del piccolo Pollicino.